ora ci siamo partiti in vantaggio Veio King davanti a Gibo, Ketya Gain Stam, Nudless Misaider e Duboldo dopo 200 metri di corsa in vantaggio Veio King davanti a Gibo, Stam, Ketya Gain Nudless, Misaider e Duboldo all'inizio della curva prosegue in vantaggio Veio King davanti a Gibo, Stam Nudless, Ketya Gain Misaider e Duboldo poco prima dell'ingresso indirittura è sempre in vantaggio Veio davanti a Gibo Nudless e Stam i cavalli entrano indirittura con Veio King in vantaggio davanti a Gibo Uboldo per linee interne Nudless Ketya Gain Misaider e Stam passa a Gibo davanti a Veio King Nudless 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 Grazie.